Campionato Xen edizione 2011, Coppa UEFA, semifinale di andata, le due squadre in campo, New Team della sezione di Fucecchio contro ASD Geometry della sezione di Castelfiorentino. L'arriva, larga, larga! Buono, buono, buono! Si va, chi la dà? Calmo, calmo! Destra! Temelo, temelo! Temelo, temelo! Temelo, temelo! Buono! Dai, Capri! Da te, da te, da te! Bravo, bravo! Mettiamoci bene, dai, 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 Capri! Uno, palà, palà, atti, uno! Metti! Uff! Tendenza! Sì, sì! In due su uno! Bravo! Grazie! Bravo! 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 E io ne mezzo, si chiama, c'è la creditazione! Bravo! Non, ma io c'è la squadra! Ho vogliato cuore la stocca! Non ci manca, non ci manca! Bravo! Tenga una cosa! Non gioca! Poi la coppia, dai! Bravo! Poi la piste, si, si! Vieni! Siamo chiusi a lì, Massimo! Torna dentro! Dalla prima! Dalla prima! Ma! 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 Aiuta lì! No! Dai, dai, dai! No! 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 Vieni largo, Mauro! Vieni largo! Vieni largo, fanno lì! Vieni, seguilo, eh! Vieni, segui, segui! Vieni, vieni! Vieni! Vai, vieni! какие! Passimo! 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 Venivo qua! Via, via, via! Bravo ha detto! Respondo inoltre! SiUpMini! SiUpMini! Un scu! Corre, non mi chieda, man! Scannucci te! Dai, dai, dai! Dai, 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 dai! Dai, dai, dai! Ma più o meno! Non si può, non si può, non si può, non si può. Va la! Oh! Metta la tua, non si può, non si può. Ok, qui si trecce, si è dista! Rossa, rossa, rossa! Dai, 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 dai! Rocchini! Eh, Rocchini! Corcio! Parliamo a fai! Eh, Nico! центra, coca, gocia Calma, eh? Guardate Non, no, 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 no! Buro, buro! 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 Buro posizione! Testa qui! L'oreo!! Pura di là! Occhio! Pura puro! Va bene! Guardi su, guardi su! Entriamo! Vieni, vieni, vieni si! bravo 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 bravissimo bella palla Capri, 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 Capri di qua. Leggila. Adesso, adesso. Adesso, raggila. Bravo, bravo. Ora, ora, ora. Guardate. Stanno morire. Bravissimo. Eci! Ehi. E che fa? Oh, svegliati noi, eh. Va bene, ma si dai. Imani, imani, bravo. Vai, Lore, Lore. Ma calma. Ormai su. Calma, no. Lore, sei che? Stai tu, devi star tu. Cazzo. Stiamo tutti giro. Ma stai davanti, Lore. Ma stateci, quando ci passate, ci stai. Oh, stai tranquillo, ci stai. Oh, oh, stai tranquillo. Pensa, calma. Lore. Ehi, Lore. Penso a star su. Penso a star su e basta. Senti, ragazzi. Sì, no. Ti vorrei. Flore. Ti vorrei. Destra. C'è che cazzinistica? Forza. Sì, a destra. Sì, a destra. Ma ora più arci. Ma ora più arci. Ma ora più arci. Non è destra. Non è che cazzinistica. Dai. Bravo. Eh, Lore. Calma e penso a star su te. Lì, Mauro. Lì, Mauro. Bravo. Grazie. Grazie. Ecco è. Lu. Mauro. Bravo. Viac � hit. Sotto. Scioglioni. Doppia. 25ний no. Sotto si stanzi. Beh, voi attrepevole. Buon. Bravo, bravo, Mauro. Così. Uno! Su in là, su in là. Esce, esce. Esce, esce. Esce, esce, esce. Esce, esce, esce. Oh! Tiro, bravo! Sì, bravo! Stai lì davanti, fermo. Se lo fallo, se lo fallo, se lo fallo. Lo so, lo so. Lo so. Stai dietro, eh. Stai da noi. Lo so. Dov'è? Let's go! Oh! Stai da un occhio! Stai da due, dai! Sta nel medio, sta nel medio! Stai davanti! Stai davanti!